Il fiume Astico scorre tra curve strette e rive basse, così tranquille da sembrare innocue. Per anni chi viveva lì lo considerava sicuro. Troppo sicuro. Alla fine degli anni '80, un ragazzo sparì lungo uno dei tratti più bassi. Era con due amici. Non cadde, non gridò. Un attimo prima c'era, un attimo dopo no. Quando iniziarono a cercarlo, trovarono solo una cosa: le sue scarpe sulla riva, allineate, pulite, asciutte, come se qualcuno le avesse tolte con calma prima di portarlo via. Da quel giorno le voci cambiarono. Pescatori raccontarono di sentire il proprio nome sussurrato dall'acqua, sempre nei punti dove il fiume sembra fermo. I cani, arrivati lì, si bloccavano, ringhiavano verso il fiume e si rifiutavano di andare avanti. Un vecchio del posto disse una frase che nessuno dimenticò: l'astico non trascina, l'astico aspetta. Ancora oggi, in certi tratti, l'acqua resta immobile anche dopo giorni di pioggia. Se ti avvicini troppo, senti un suono lento, profondo. Non è corrente, non è vento. È come se il fiume stesse respirando.